Eccoli, abbiamo preso 6 mini tin, tra parentesi bellissime, si volevano collezionare. Stupende sono. E ora vediamo che cosa si trova dentro. Best of 2021. Ora aspetta. li spacchettiamo tutti, guardiamoci la prima insieme, così si guardano le bustine. È a festa. Sì, ma si prendono poi tutte le bustine. Ah, tutte sì. le bustine. Allora spacchetto anch'io. Sì. Allora, vabbè, tanto Questa che c'è in mano è la mia preferita. si guarda subito quali sono le 3 bustine all'interno di queste mini tin e poi si andranno a sbustare tutte insieme. No, piace. E vabbè. Lei è stata molto più veloce di me. Aspetta, non aprirla. Ok, Belle sono veramente belle. E guardiamo le 3 bustine all'interno. Ma io intanto le spacchetto tutte là. E ci abbiamo lucentezza, siderale, scarlatto e violetto e astri lucenti. Bellino astringente, ci piace. Queste sono le 3 bustine. Ok, ecco qui le nostre bustine che ora andremo a spacchettare e sono esattamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vai! Allora, mi sei aperta veramente. Allora, i codici non so se non me lo ricordo assolutamente. Se valgano. Se valgono, comunque per ora è uno nero. E qual è il Poi trick? il trick prova 1 e poi vedremo se è 4 e io dico fuoco. Acqua. E si inizia alla grande. Mannaggia, boia. mannaggia. Starli. Come sta bene? Croco Rock. Non sarà mai giusta. Condividi esperienza. Toadskrull. Slither. Prima reverse. E quindi Pull. pull subito all'inizio. Così. Pull, scarlatto e violetto. È una V? È un X. Sì. Toxicroak X, Carino. primo pull della Carino, serata. dai. E anche unico. Bellissimo. Primo pull è unico. E vado anche su scarlatto e Ma che violetto. carino. Si parte subito con 1-0 per me. Sono contentissimo. Allora, qui c'è di nuovo codice nero. Quindi, codicino per voi. Io dico acqua. Elettro. Niente. E ora si va. Energia base. Scatterbug. Driflu. Sprigatito. Bellissimo sprigatito. Poi si rovina evolvendosi. Flipple. Foretress. Bitorzo e l'elmo. Mabustiff. Meditit che è reverse. Ketod reverse e un avolo molto semplice. Quindi io parto molto peggio di Quindi mi sa. lei. Vediamo. Ah. Mi sa che il codice quindi non funziona. Se no, Per ora sembrerebbe. Ora se non c'è niente vuol dire che il codice nero. Elettro ci riprovo. E io riprovo acqua. Poco, niente. Allora. Poi se si deve pullare poco si spera in scarlatto e violetto. Sì. Varum. Clowncer. Skiddo. Quaxly. Ultra Ball. Espatra. Pepe. La prima reverse non la pronuncerà mai. Sì. Perché mi sa che c'è. E questa è un'altra codice nero. Scrivete nei commenti se il codice funziona oppure no. Non ci è piaciuto molto Scarlatto e Violetto, si è seguito veramente poco. E poi io dico elettro. Terra. No, questo è 1-1, sì, è terra. Sì. Quexly, martello dirompente.
Starly, Philittle, ho già ritrovato, Florgrass, Grident, Vivillon, Reverse di Leochonk, ce l'abbiamo shiny entrambi su Il Pokémon mio Go, Fuecoco. Fuecoco, e qui Niente. è un assolutamente niente, una Lucentezza. lucentezza. Io credo ormai Credo che i che codici sono tutti siano neri. tutti neri. Penso anch'io. Per ora un pull solo, Yes. E dico elettro. acqua, fuoco. Quasi tutto fuoco. Lei tre bustine aperte, tre fuoco. Slowpoke, Wattler, credo, Zangus, Croa, Gunk, Spiritomb, Ultra Ball, ho fatto un casino, quindi Reverse di Paumot, Reverse, niente. E un'altra olo, però sì. bisogna avere il resto. Questo è il codice per voi. Io vado di acqua, Elettro, erba, filtre, Soromish, Mankey, di Rafi, Short Cadet, fare battute, Floatzel, mai sentito. regola del Team Star, Lucario, Bello, Lucario. prima reverse Smoliv, seconda reverse Espatra, che si era trovata anche prima, e poi Niente. un Hanston olo Il grafico. nulla. Si Inizio va te. su lucentezza e inizio io. Bustina. Carte. So perché girata così. Lucentezza, Codice bianco. Subito. Quindi subito. non troverò assolutamente niente. Poi uno solo, sì, dai. E dico elettro. Verba, mi sembra 4. Bene. Elettro. Che culo. Attenzione. Noctowl. Villaggio Datrix. Scyther. Sentler. Yamma. Utut. Cricketot. Reverse di Lapilla e una Bella, rara. bella però. Bellina, Ah, sembra sì. che sta mangiando il frutto Gum Gum e È vero. One Piece. Ho indovinato il codice. Oh, codice nero. Lei codice nero, codice per voi, 4 quindi, e fuoco. Acqua. Attenzione. Questa mi sa che la vince lei. Mi sa di sì. Lotteria Energia, Overquill, Soruan, Nikit, Hippopotas, Cyndaquil, Quillfish, Growlite, prima reverse. E niente, un'olografica normale. Però ora si No, vedrà. vabbè, dai, che li tieni Sealed? Ora si Io non ce la vedrà. faccio. Io codice bianco Ovviamente. assicurato. 1, 2, 3, 4 e dico elettro. Fuoco. E va a recuperare Azelf, Sheldon, Uxie, Shatot, Bronzor, Roulette, Oshawott, Scyther, Reverse di Oshawott Gallery. e assolutamente un Niente. Rapidash. Prossimo video ETB di Dark Ray. Che è stupendo. Sì, Veramente sì. bello. Vedremo se è meglio tenerlo sealed. Codice nero. Codice nero, si Io spera che tutti. non trova un'altra olo. 1, 2, 3, 4. Fuoco. Erba. Invece qui lava. Qui lava. Peso ball. C'è qualcosa? Ho visto, mi sono spoilerato tantissimo. Aia. Magnemite. Ralz. Sneasel. Misdreavu, non so come si pronuncia, Barboat. Articuno di Ho Galar V. sbagliato! Bellissima.
No, no, è che... Cioè, è perché pensavo, Sì, non ci pensavo che è olografia. poteva essere. Molto, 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 molto bella. Pensavo. Codice. Nero. Oh. Oh, ogni tanto trovo anch'io un codice nero. Tanto sarà un nuolo normale, però. Di sicuro. 2, 3 e 4. Elettro. Acqua. Sì. Ma ne ho operato, mi sa. No, mi sa che t'ho superato. Dici? Allora, Kirlia. Poi si vedrà. Lino. Togetic. Cyndaquil. Quillfish. Growlithe. Bergamite. Rufflet. Magnezone. Bella. Reverse. E c'è una V. Una V. Molto probabilmente è un No, Beedrill. Sì, si sa già. ci sapeva già. Sì, poi abbiamo venduto. Però Ci vedo. un pullettino lo trovo anch'io. È bruttarello però, Oh. Tutti arti 1. Codice Tutti nero. codici neri. Solo tutti. Quindi astri lucenti, tutti codici bianchi. 1, 2, 3 e 4. Erba. Elettro. Cioè, per una volta che vincevo io. Selina. Purugli. Azelf. Possiamo dire che comunque Mantine. sia, non abbiamo Sbagliato. fortuna nelle bustine, ma sia... Vai, continua così. Cosa Ma sia a indovinare? a indovinare. Ma le tiro su 2, non so perché. Clivor. Prima reverse. E C'è un'altra una V. Un'altra V di Starmie. Io ho 3 bustine di Charizard. Che me la date lei Vuoi per sua fare- spontanea volontà, Vuoi fare io e 3 te? Codice bianco. No, uno è uno. Ok. Allora, e qui altri Provo erano sempre 4. 4. 1, 2, 3, 4. E dirò acqua. Erba. Niente. Nada. Ultra Ball. Tropius. Morgrem. Grimer. Clefairy. Bidoof. Electabuzz. Aulu. Prima reverse. Evitare di... No, mi sono confusa perché ho guardato. Un Lapras. Lapras molto Molino. bello. Allora, codice Nero. nero, codice per voi 1, 2, 3 e 4 e dico Io fuoco per Charizard. elettro. Niente, di nuovo. Da 2 volte. Allora, energia. Set di Aqua Fresca, Sigilyph, Orgoglio di Mary, Shinx, Impidimp, Gollet, Castform, Chimchar, prima reverse, Clefable e sotto c'è una V che è Carina. Obrov V. Questa è carina. Obrov V. Bellina. Come dico sempre, poi una bustina può cambiare l'intero unboxing. È vero. Io ho tutti Codice i codici bianco. bianchi, mentre Perché i codici neri sono tutti nelle bustine di Charizard. 4. Ah, 4, vero? Sì. Io dico erba. Come dico io, acqua. Fuoco. Fuoco. Monferno. Gloria. Gloria. Starmie. Gloria. Carablast. Clefairy. Cherubi. Sauk. Corpish. Prima reverse di Grimer. E nada. Allora, codice nero. Tu tutti neri. Il mitico Charizard. 1, 2, 3 e 4. E direi... erba. Acqua. Invece la di nuovo fuoco. Vibrava. Cosa? Tropius. Claydol. Starly. Spiritomb. Purloin. Milcery. Shinx. Mellino.
Gloria, Gloria, un'altra V. Raichu V. Oh, Carino anche carina la Raichu vestina. per lei. E poi c'è l'ultima per me. Che codice gli darà? Nero. Bene, bene, bene. Tanto se c'è qualcuno che deve pullare per 2, bene. 3 e 4. C'è una carta qui che deve... no. Elettro per Raichu. Fuoco. Niente. Torkoal. Energia turbo doppia. Grutle, che non credo spunci. Stario. Barney. Sauk. Cherubi. Riolu. Al contrario. E C'è un sotto pull, c'è un pull. però dritto, Che è una V-Star? V-Max. VMAX. E ho letto anche già che si è letto tutti, Io no, penso. io non l'ho letto, Kingler V-Max. Brutto. ma abbastanza. Abbastanza bruttino. Non un unboxing che è andato molto bene, però codice bianco, quindi ultima bustina, codice bianco. Si spera in una gallery. Sarebbe la Ma svolta. guarda, dai. farò 5. Si lascia l'ultima in fondo e dico acqua. Terra. Sì, e questa l'ho vinta. Al Cremi era la rara della busta, quindi Executor, cintura scelta, Stradalia, Cincia, Mincino, Baltois, che è Baltoy, Baltone. Snorunt, Nosepass e un bel niente, Niente. Electabuzz. Quindi, giunti alla conclusione, 7 levate questi due. no, sì, però in tutte le mini tin In totale abbiamo trovato questo. 7. Quindi possiamo dire un Un po' pool male, a mini tin, perché erano 6 mini tin, ma non si è trovato, penso, niente. Queste mini tin vi consiglio, se le comprate, Vabbè, però tenetele. sono molto belle anche da esposizione comunque. Sì, sì, a noi Compri noi, quello di sì, base. sì, noi si volevano per esporle queste Sono molto quindi. belle. Se vi è piaciuto il video, iscrivetevi al canale, mettete un like, ci aiuta tantissimo. E ci vediamo al prossimo video, che è quello lì del Darkrai, che ve lo facciamo già vedere. Sposteremo questo.